con la testa fra le nuvole. La città di Maranabò era costruita sull'acqua. Le case erano sospese su palafitte. Le strade disegnavano fiumi e i viali formavano corsi d'acqua calmi e profondi. Per spostarsi senza bagnarsi, gli abitanti utilizzavano trampoli. Quelli che avevano più equilibrio passeggiavano all'altezza dei lampioni, gli altri sfioravano le onde. Leopoldo aveva di gran lunga i trampoli più alti. Erano stati tagliati nel legno di un pioppo rosso, l'albero più alto, più dritto e più solido del paese. Grazie a loro Leopoldo si librava tra i tetti, 3 o 4 piani al di sopra degli altri abitanti. Del resto si interessava di più al cielo, alle nuvole, agli uccelli che a ciò che accadeva sotto di lui. La sua unica amica era una gazza assai poco chiacchierina. Era proprio questo che piaceva a Leopoldo. Con lei non c'era bisogno di parlare della pioggia, del bel tempo o delle gare delle carpe. Bastava uno sguardo per capirsi. Quella sera, come ogni anno durante la notte più lunga dell'inverno, ci sarebbe stata la grande festa di Maranabò. Tutti gli abitanti stavano preparando la serata. I bambini facevano scaletta per appendere le lanterne. La scaletta con i trampoli? È divertente, ma difficile. Leopoldo! Gridarono per chiamare il gigante in aiuto. Ma Leopoldo passeggiava così in alto che non li sentì. Continuò per la sua strada, incuriosito da una nuvola. Un poco più in là, il calzolaio provava a montare una nuova insegna. Con l'avvicinarsi della grande festa gli affari giravano bene, ma l'insegna era troppo grande. Bisognava appenderla molto in alto per evitare che finisse nell'acqua. Leopoldo! Chiamò il calzolaio. Ma il suono della sua voce svanì fra i tetti. Leopoldo non sentiva nulla. Appollaiato sui suoi altissimi trampoli, vagava senza meta, la guancia dolcemente posata su una piccola nuvola. Della festa in preparazione Leopoldo non percepiva alcun rumore. Fluttuava nel suo mondo con la testa tra le nuvole, lontano dalla gente. Eppure un'agitazione frenetica invadeva la città. Gli abitanti si vestivano a festa e ornavano i loro trampoli con palline luminose, cantando a squarciagola e ridendo a crepapelle. C'era un gran vociare, ma Leopoldo passeggiava con il naso per aria e nessun rumore poteva raggiungerlo. Incontrò la sua amica. Anche lei aveva indossato l'abito di gala e gli annunciò: «Quest'anno scendo tra gli uomini per la grande festa d'inverno. Stasera danzeremo e canteremo intorno al grande fuoco in Piazza delle Lagune. A presto!» Ma Leopoldo, perso nei suoi pensieri, non l'ascoltò e proseguì guardando i primi fiocchi che si staccavano dal cielo. Stava calando la sera. L'assenza della gazza rattristava Leopoldo. Per la prima volta si sentiva molto solo. Era un vuoto che né le nuvole, né il vento, né le stelle potevano colmare. Allora abbassò lo sguardo e vide la città là in basso. Poi, con fatica, aggrappandosi alle grondaie, iniziò a scendere. I trampoli troppo lunghi lo intralciavano, ma continuò a scendere. Poggiandosi sui muri delle case, scese ancora e arrivò proprio sopra gli abitanti riuniti per la festa. Il mormorio della folla salì fino a lui. «Che sfortuna! Tutta la legna è caduta nell'acqua. I pilastri che sostenevano il deposito hanno ceduto. Oh, non abbiamo più neanche un ramoscello secco per il grande fuoco. La festa è finita». Leopoldo vide la gente sconsolata ritornare a casa lungo le fredde strade. Risi e canti tacquero e i lampioni cominciarono a spegnersi. D'improvviso un profumo di legno bruciato, insinuandosi negli spiragli, penetrò nelle case. Gli abitanti stupiti uscirono uno a uno e ritornarono alla piazza delle Lagune.
Un fuoco danzante, immenso e caldo li attendeva. Il calore che emanava non avrebbe potuto essere più dolce. Presto raggiunse tutte le strade della città. Ah, prendendosi per mano, battendo l'acqua a tempo di musica con i trampoli, la gente si mise a danzare. Quello che rideva più forte aveva i trampoli così piccoli da stare a malapena sopra le onde. Era fradicio di schizzi alzati dalle danze. Gli abitanti stupefatti lo riconobbero. Era Leopoldo. Aveva sacrificato il prezioso legno dei suoi trampoli, il legno così solido e dritto del pioppo rosso, per accendere il fuoco della grande festa. Si racconta che il legno arse per 70 notti. Ancora oggi, a Maranabò, tutti ricordano quegli incredibili trampoli rossi. In Piazza delle Lagune le loro braccia sono calde tutto l'anno e Leopoldo sul filo delle onde sarà per sempre il più grande nel cuore della gente.